3 fermi che dobbiamo mettere all'interno dei nostri pop corn Alzatevi un po', alzatevi No, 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 fermi, senza sbattere Troppo, più un basso Allora, così dovete stare, dovete stare così, così Ehi, ok, mi dobbiamo Fermi, ok, iniziamo, che cosa vuoi mettere nei nostri pop corn? Che? Il latte, il latte Fermi Ce la fanno, eh Vai, il latte Tu che cosa vuoi mettere? Burro, vai, burro Tu? Insalata, buonissima Oh, oh, bene, bene Tu? La nutella, vai Due bottigliato di nutella E uno a noi Tu che cosa vuoi mettere? Te lo dico io, il sale, il sale Un po' di sale Tu? Oh, il prosciutto cotto Vai, allora Prima l'abbiamo aspettato però Due fette, due fette Vai, bene Tu? Coca-Cola Coca-Cola L'olio Burro Burro Burro, di nuovo il burro Vai, che non abbiamo il colesterolo Tu? La sabbia La sabbia, buona Buona la sabbia Poi Un altro po' di sabbia Un altro po' di sabbia Tu? No, la sabbia no, basta Perché dopo ci rimane un po' fra i denti Un po' di saliva mettiamo Coca-Cola Coca-Cola Acqua Acqua, acqua Anche un po' d'acqua Che sennò È troppo Vai Delle foglie Stacchiamole dall'alberello E tiriamo le foglie Sale Sale Il sale Sale Un po' della saliera anche Di più, più sale Vai, vai, vai Ok Arancia Arancia Una bella fetta d'arancia E poi un po' ce ne spremiamo Bene Cocomero Cocomero, buonissimo Cocomero Si taglia così E poi togliamo i semini Togliamo i semini E tiriamolo Bene Allora, andate un pochino qui in là Bravi Poi Ciliegie Le ciliegie Le stacchiamolo da un albero Una Tre Dai, due E tre Bravi La mela La mela La mela Vai, poi Zucchero Lo zucchero Eh, sì, sì, sì Un po' di zucchero Aranciata L'aranciata ci sta sempre Tu, sì Lo vuoi dire tu L'aranciata L'aranciata anche tu Vai, un altro po' di aranciata Poi Hai un'idea? Uh, ma non te lo dico Che cosa Puoi metterci tu Che lo vedo già dal naso Eh, poi Tu Eh, Coca-Cola La Coca-Cola Poi Le fragole Le fragole Ah, come sono buone le fragole Le ciliegie Dall'albero, eh Dall'albero Cioccolato Cioccolato Come lo mettiamo Questo cioccolato Puso oppure a pezzettini Puso Allora, così Ok Nutella Nutella Altra due cucchiagliate di Nutella Uno a noi perché Te lo meritiamo Aceto Un po' di aceto Limone Spremiamo un bel succo di un limone Panna Panna Allora, facciamo così E poi un po' ne mangiamo anche noi Eh, vai Giulia Buonissimo, eh Coca-Cola Nessuno ha voluto mettere la cacca Bravissimi, bravissimi Però un po' Ce ne stava Dai, mettiamone un po' Un po' di cacca Bene Allora, siamo pronti Allargiamoci un po' qui Franci, vieni Ok Adesso piano piano Accendo il fuoco Ma il fuoco all'inizio No, no, no Non l'ho ancora acceso Prendo un accendino Ok, piano, eh Un po' piano Un po' piano Un pochino di più Un pochino di più E' più e' più Bene